Ciao Fede, ciao mamma, come stai? Eh, c'è un po' l'orecchio tampato, comunque, ciao anche a voi ragazzi e bentornati sulle storie di Federico e ciao anche da Silvi E Silvi è il signor coniglio? È il signor coniglio, Silvi è il nome del signor coniglio Ciao! Ciao! Voglio farvi vedere una delle mie magie naturali Eh, facci vedere, dai Adesso apparirà su questa talena una foglia di menta Ah, non ci credo Abra cababra Ma è vero, è menta Mmm, si sente il profumo Peccato nel video, no La stai mangiando Federico? Menta È buona? Sì Ma la stai mangiando davvero? Bene, sei diventato un vero erbivoro Cosa stai facendo? Dove stai andando? Adesso? Cosa sta facendo questo coniglio? Troverà Aspetta Eh, cosa troverai? Un trifoglio Che furbo è pieno Abra Vediamo un quadrifoglio Vediamo Abra cababra Vediamo se è capace a trovare un quadrifoglio Mettiamo in pausa Mettiamo in pausa Adesso farò comparire un quadrifoglio Vediamo Abra cababra Ah, è vero Sono quattro Bravo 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 No, si è staccato il petalo No, non è che sei un imbroglione tu Orecchie lunghe No Io non mi fido di voi due C'è un vento C'è un vento Infatti guarda che Mi si stanno strappando le orecchie Da quanto è forte E quindi ho volato via Eh, sì E dove stai andando, scusa, eh? Andiamo a quell'albero Eh, a fare Ma questo è rimasto l'albero più piccolino di tutti È vero Tutto il parco Ma che alberi sono questi? Sono alberi di Ginko Adesso comparirà un pezzo di strada qui davanti Ma cosa dici? La strada è lì? Hai ragione Come hai fatto? E adesso la strada laggiù sarà crepata Abracadabra Accidenti Ma questo coniglio fa solo Fa magia Ma era disastro E adesso ci spazziamo No, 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 no Signor coniglio Non fare danni Altrimenti ci Ci arrestano e poi denunciano più a carriera Eh, esatto Ci fanno pagare la strada E noi non la pagheremo mai Eh, stai qua Fatti vedere Ok, dai Adesso E spaccheremo tutte le altre Adesso Faccio io una magia Vuoi? Sì Faccio sparire questo coniglio Definitivamente Dai, fanno sparire Adesso Abracadabra E sparisce il coniglio No, è ancora qua Adesso è diventato una palla di pelo No, è rimasto solo il suo scheletro Ah, puoi vedere Ma vediamo il nostro coniglio L'hai distrutto Poverino Abracadabra Ritorna Aspetta Devo usare la bacchetta però Abracadabra Ritorna il coniglio Ciao, vedi? L'ho fatto tornare in vita Adesso Abracadabra Comparirà Uno scivolo Abracadabra Adesso Doveva smettere Proprio Adesso è partita D'allarme Stopponati Eccoci Ma dove sono andati? Ma Dove Federico Non ci posso credere Dispettoso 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 Ha fatto la magia Che noi spariamo E adesso stiamo a ricomparti Che noi Va bene Adesso Faccio una magia Impossibile No Adesso facciamo la magia Che si va A casa No Sì Faccio la magia Che Questo Quello rubinetto Si apre Non si è mai aperto Prima d'ora Andiamo a vedere Però Chiudete gli occhi Eccoci Per me Non funziona Non funziona Ci sei riuscito Bravo Basta adesso Basta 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 C'è mangiato tutto Coniglio Pazzo Lo buttiamo in questo torbino No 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 Non lo vedi più Va bene Ciao Ciao Allora Adesso Faccio la magia Che noi Scompariamo E Compariamo A casa Va bene Ciao Ciao Eccoci qua Non ha funzionato Sei in campagna Vabbè dai Ma scusa Un attimo Questa non era l'incantesimo per la casa Era l'incantesimo per il campo dei trattori E vabbè però è ingegliato E lì sta arrivando il trattore Scambiamo Ciao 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 Aniamo in casa Dobra Kadabra